Questa autonomia richiesta da Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna, che viene dipinta ai cittadini come la morte del Sud, è invece una grande opportunità per loro e anche per noi. Nord e Sud sono infatti legati a doppio filo. Il presidente della Regione Veneto, Luca Zaia, decide a sorpresa di scrivere una lettera aperta ai cittadini del Sud Italia. Il testo, pubblicato su Facebook, in sintesi attacca la mala gestio del Mezzogiorno e chiama in causa la responsabilità di alcuni amministratori. Ho detto semplicemente che fino ad ora l'autonomia non c'è mai stata e loro sono assolutamente nelle feste, nel senso che l'economia del Sud non va bene, il Sud non ha avuto assolutamente nessuna ripresa economica e soprattutto il Sud ha perso competitività rispetto al Nord. Allora, delle due l'una, se non c'è l'autonomia oggi, e questo è il risultato che ha il Sud, vuol dire che il problema non è l'autonomia del Nord. Sia il Mezzogiorno d'Italia che il Nord sono usciti devastati dalla Seconda Guerra Mondiale, sottolinea il governatore Zaia. Entrambi hanno conosciuto una massiccia emigrazione. Tutto quello che c'è stato, però guarda caso noi abbiamo portato a casa risultati eccezionali, altri no. E a chi dobbiamo questa colpa? Alle istituzioni, al malaffare, a tutti quelli che al Sud hanno governato male il Sud. Quindi il vero tema è che l'autonomia è una chance per il Nord quanto per il Sud, quanto per tutte le regioni che vogliono imporre la responsabilità ai loro amministratori. Perché se dai autonomia pretendi dal tuo amministratore che sia responsabile.